Oddio, ma che brutta tosse. Eh sì, ho un terribile mal di gola. Sai, io ho un mio metodo. Quando mi viene mal di gola, vado dal mio ragazzo, gli faccio... Quando lui viene, mi passa subito tutto. Dovresti provarci. E dici che funzioni? Sì. Ok. Later. Avevi ragione. Guarda, all'inizio non ci ho voluto credere quando gli ho detto che mi hai mandato tu. Poi dopo è stata una liberazione, grazie. Cosa?